C'è qualcosa di questa giornata che non sembra andare bene Mi chiedo che ore siano Aspetta, che giorno è oggi? È lunedì? Cazzo, odio il lunedì! Garfield, che cosa stai facendo? Garfield, che cosa stai facendo? Se oggi non fosse stato lunedì, questo non l'avrei mai fatto, John! Odio il lunedì! Odio il lunedì! Odio il lunedì! Cavolo, quel gatto sembra odiare davvero il lunedì